Clio ti ama, e ciò varrà dentro e fuori da queste mura, ma fuori di qui sarò devota d'abiti poveri Cinta, nella speranza che il messaggio di Latander colga altre persone, che sappiano vedere non già l'apparenza, ma la sostanza. Tu sarai meraviglia, che sappia stordire, io cercherò d'essere la voce che sussurra ad un cuore ciò che è umile e giusto, tu saprai colpire, io rifinire, tu scolpirai la roccia, io cercherò di lavorare di fino, tu, Calia, avrai tela e pennelli per realizzare le meraviglie del nostro Signore, A me concedi solo di curare i particolari dell'arte che professeremo Io ti amo, e voglio essere il tuo completamento, e desidero che tu sia il mio